I used to be, half the man I used to be Qui Scott Gorham, il vocalist, che poi ha fatto un grande lavoro con i Velvet Revolver di Slash Aveva ancora un bel aspetto, prima che si ammazzasse di droga Ragazzi, state lontani da quella merda State lontani da quella merda State lontani dall'alcol Lo so che quella roba lì vi fa star bene, lo so Che è una bellissima sensazione Ma è una grande bugia, ragazzi È una grande bugia Il giorno dopo, i problemi, la realtà, è ancora più brutta di quella del giorno prima Ragazzi, non fatevi del male Non fatevi del male Ascoltate uno che ne sa Non fatevi del male Jack Grazie a tutti